Ragazzi, c'è là un nemico Un genio Dove è la mia maedaglia per il coraggio? No Vuela, tío Sono andato col trattorino E oggi sono trovato un rignocio Ma pari o grave Aiutami Amiga mia Mamma mia Mario Manga Ti lascio Ciao Mi hai tradito Camion Ok, mi metterò col taxi Taxi Fa 50 km orari Fa 50 km orari E ti sbacca in due Sono i veri incredibole Boom Prendi l'auto Prendi l'auto Prendi l'auto Non Ti lascio Prendi l'auto No Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andiamo lì qua, cos'è? Cos'è? Benzino, zè? Ok. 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 A presto. A presto.